Avvistata, corazzata nemica! Sommergibile nemico avvistato! Avvistato incrociatore nemico! In volo! Abbiamo avvistato un sommergibile nemico! Ricognitore in bene! Sommergibile nemico distrutto! Attendo ordini! Chiudo! In volo! Avvistata, corazzata nemica! Attendo ordini! Chiudo! Incrociatore nemico individuato! Ricognitore di ritorno! Avvistato incrociatore nemico! Avvistato incrociatore nemico! Avvistata, corazzata nemica! Generatore di fumo avviato! Era... Ricognitore di fumo al medico! Ormai rimujprisata e volo avviatilare! La regr��ousse artica! Ricognitore di fumo avvo Ricognitore di fumo avvistata! Amore! Ricognitore di fumo avvistato! La squadra nemica è in vantaggio. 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 E' in vantaggio. La squadra nemica è in vantaggio. La squadra nemica è in vantaggio. E' in vantaggio. La squadra nemica è in vantaggio. La squadra nemica è in vantaggio. La squadra nemica è in vantaggio. è in vantaggio. la squadra nemica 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 è in vantaggio. ัпа non è in vantaggio. ц sampler nemica è in vantaggio. No, no, no. Allarme incendio! Problema risolto, signore! Sveilto, signore! Sveilto, signore! Sveilto, signore! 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 Generatore di fumo avviato. Ricognitore in volo. Rilasciata cortina fumogena. Allarme incendio. Problema risolto, signore. Portaeree inimica distrutta.